Uno che faceva un cessimento una volta tentò di interrogarmi. Mi mangia il suo fegato con un bel piatto di fave e un buon chianti. Conoscevo un uomo che una volta disse la morte sorride a tutti. Un uomo non può far altro che sorriderle di rimando. Mi chiedo se questo tuo amico ha sorriso alla sua morte. Dovresti saperlo.